Eccoci qua, mi raccomando amici, quando acquistate, quando vedete articoli da pesca, nel particolare canne e mulinelli, ricordatevi di acquistare a seconda della vostra tipologia di pesca, a seconda del vostro spot e a seconda del vostro grado, chiamiamolo così, di tecnica acquisita, perché una canna del genere, se non sfruttata al massimo, se non utilizzata con certe grammature, perde il senso, perde completamente il senso. Se la utilizzassi con piombi più leggeri o se la utilizzassi per fare beach leggering sarebbe completamente sprecata. È una canna meravigliosa, come ce ne sono tante in commercio. L'Italia è tra i primi posti per la pesca dalla spiaggia, grazie alla nostra nazionale, ma anche nella produzione delle canne. Ma sceglietele sempre in base al vostro livello di pesca, mi raccomando. E non importa essere di livello basso, aver appena iniziato a pescare, l'importante è riuscire a ricavarsi del tempo per praticare questa meravigliosa passione. La tecnica arriverà, continuate a guardare gli altri, a imparare dagli altri e a riportare quello che vedete nelle vostre esigenze, non copiare gli altri per fare una cosa uguale. È bello sperimentare e mettersi sempre alla prova, con mari diversi, spot diversi, tecniche diverse. Io col mio canale cerco di farvi vedere a 360 gradi la pesca. Si chiama Surfcasting GBT Liguria, che tra l'altro GBT è semplicemente le mie iniziali del mio nome, ma vi porto sempre a scoprire cose nuove, per mettermi sempre in prima persona alla prova e andare avanti, sempre con la voglia di provare, scoprire, sempre così deve essere.